E eccoci qua con Total War Attila, sono l'ultimo di Romani in compagnia di un compagno del clan e proviamo Roma contro Roma Lui d'Oriente, io d'Occidente e Marco, porco Dio, che cazzo è quella? Le picche, sei una merda! Mi sa che c'ha unità migliori la fanteria d'Oriente Sì, d'Oriente c'ha le picche, tu non ce l'hai le picche, sei l'unica fazione che non ha le picche Meglio così, te le abbatto quelle puttane E c'è un bug che adesso ho visto, che in pratica quando fai CTRL G, che ti fai la formazione Ti forma una specie di linea strana, ti disegna tipo sulla mappa Perfetto E questo non va bene Non ho ancora visto la tua cavalleria, sono spaventato da ciò La mia cavalleria OP, diciamo Diciamo, ce l'ho avvocato, diciamo No, no, no Osserviamo la formazione Ah, no, i miei sono gli Equites Super Equites Guardate che carini Dalmati tuoi? No, i miei dalmati non sono dalmati Sì, sono i dalmati, è vero Non me ne ero reso conto È leggera, porca troia, tu i promoti Sono OP Sì, gli Equites Promoti sono più alla merda Ma il cazzo te li ha batto quei, porco Dio Di cose Mi sa che l'ho per... Perché i tuoi hanno i sagittari con corazza? Visto, dovevo fare Oriente O più alla merda Vedi che l'Oriente è più figa Eh, l'Oriente è più figa L'Oriente ha più culo e basta Tu c'hai i sagittari normali Eeeh, perché? Ma invece c'è voi i balestrieri d'elite non li ho messi Eh, io ce li ho Almeno questi Ah, gli stessi miei c'hai? Di Fanti o di cose? No, i balestrieri Ah, ok I miei sono d'elite, i tuoi sono i balestrieri normali No, non c'ho proprio i balestrieri Sono sagittari che hanno più range di tutti Eh, grazie al cazzo Bastardo Vedi, questo è un bug dal vecchio rom Sì Che si dividono È fantastico È bellissimo Quello è il tuo generale No, Equitas Promotive Magister Militum Sì, c'è anche il tuo generale Va bene Gradisco la presenza del tuo generale E ribatto di Adesso ti inculo con le mie lance Non ti allontanare, amore Devo solo mostrarti un po' d'amore Io sto avanzando intanto Sì, vaffanculo Ma le p... Ah, che bello Questa è una cosa bella Perché come i vecchi Total War Che le picche Adesso Oh cazzo, no Ho sbagliato a cliccare Ah, merda Non c'è bisogno di mettere l'opzione delle picche Anzi, c'è l'opzione per togliere le picche Ma ce l'ha già impostate al inizio Che appena sta... No, c'è le unità con tutto il morale al massimo Non mi piace sta cosa Anche le mie ma... Le tue non devono avere il morale al massimo Occhio con quelle lance Che te le faccio Finchia, le auxilia palatina Vieni Eeeh, senti Un po' di pietà E mentre col mio fantastico esercito Molto esercito Mi accingo alla sconfitta Sono molto ficca Credo che ti accingo alla sconfitta I miei tiratori No, i tuoi tirano Sta zitto Non è vero Non è mai successo Non è mai successo Cazzo sono Sono i miei super tiratori Che ti beccano le falangi di merda Tu puoi mandarmi contro La tua unità di cavalleria Quanto cazzo ti pare Ah, finalmente non è... Ah no, cazzo È sempre così Come rom Perché la prima salva Non fa un cazzo La seconda fa male Sì, mi hai solo già un po' ucciso I tiratori Sei una puttana, sai? Sono un po' pibie Ah, hanno cambiato anche i rumori Eh, ma la balestra Non ti consiglio la balestra Di metterla sempre dietro Perché davanti In prima linea Devi metterla alle balestre Sì Invece gli arcieri dietro È la tazza che ha usato a medievali Eh È del motivo per cui Le canzoni sono stupende Cioè La cosa Ma Per ora io sento le canzoni Come se fossero Come in Rome 2 No Magari tu c'hai Roma E quindi Roma E quindi Eh, magari La normale Ah, magari ha cambiato le soundtrack In effetti Non è possibile Che figata Cosa? Adesso tipo Ho tirato sopra i tuoi balestrieri, no? Ahà Gli arcieri Adesso si vedono le frecce conficcate Che non muoiono Per l'armatura Oh, bello Io vedo i miei tiratori Che subiscono un po' Dai, poi con corazza Io vedo le mie picche Che stanno crepando È meglio così Sì Crepando Insomma Non è che Eh, sono corazzate Eh, grazie al cazzo Ecco che anche i miei Cominciano a tirare I loro Bei Giavellotti Sono i da I plumbate Sono i plumbate Che fighi I plumbate Certo che le frecce Adesso Minchia Sono incrementate Di potenza Oh, va che bello Sì Mi piace come stai lavorando Te li miei cavalieri Sai Però io non te l'avrei consigliato Perché io sono una persona Orribile Ok La legione Ah, e le mie stesse unità In pratica Da fanteriera Io ho mandato praticamente Le picche a morire Però sono stupido Eh, vabbè Dato che hai mandato Le picche a morire Dandomi questo piccolo aiutino Te ne darò uno anch'io Farò avanzare i legionari Queste cazzo di picche Sono più alla merda Sul serio, eh Nel frattempo La cav Fa la sua prima carica Nel frattempo Il mio generale È sotto attacco Quindi Ecco Fallo fuggire Bastardo comunista Ah no Ma sono i tuoi equites Promoti quelli Vaffanculo Lasciali lì a morire Tu e i tuoi cazzo Di equites Promoti Ok Mi piace cosa stai facendo Sai Non mi dispiace per nulla Ah, testugine c'è E vabbè C'era la testugine romana Ancora Non è che Hanno abbandonato Ogni cosa Ma le picche Sono cazzo P Madonna Come facciamo A essere in grande svantaggio Contro delle picche Eh Cosa ha fatto Gli uomini Gli uomini sono distrutti E fuggono per salvarsi la pelle Non me ne frega Che gli uomini sono distrutti E scappano per salvare la pelle Vaffanculo Sono disonorevoli Non sono romani Ma però I tuoi I miei legionari Sono migliori Perché noi siamo forgiati Dalle battaglie in Germania Sul Danubio Eh Grazie al cazzo E mi hai appena dato Una buona possibilità Di aprirti il culo No ma Vinci tu Questa lo so Si chiama tattica genio La mia cavalleria è rapidebo Stavo avanzando Allora Magari sei anche i sagittari Si sono ripresi i sagittari Che bello Guardiamo lo scontro Tra fanterie No la mia cavo vince No non vince No sono io E sono in Con un numero di cavalleria maggiore Semplicemente Ho usato male i lanceri Per fermare la tua cav Ma la fanteria Se la riesco ad usare bene Sono già a cavallo Direi Ok cavallieri Magari Cos'è prepararsi Regolarità Ah sono Fantasticose No sai Marco Che potrei perderla Si perché i miei sono forti E ci hanno una super armatura Della madonna Cristo Dio Tac Ma Se riesco a circondarti Gli uomini Cosa che sto tentando di fare Da un po' Si Si Ne ha ucciso il generale Adesso sono Cazzi tuoi amico E nel frattempo Anche i miei equites Dalmati di merda Alle spalle Pam Pam Deceduti anche i tuoi Pam anche questi Mi sa che sono i tuoi promoti Si sono i tuoi promoti Ma comunque Ho noto che si stancano in fretta Le unità Cazzi i miei equites Dalmati si ritirano Questo non doveva certo accadere Va bene Cerchiamo di Spostare Minchia le picche però Sono già morte E le picche Doveva morire Sì dall'inizio Carica del generale Con gli equites Promoti No i magistri Minchia i miei equites Con ordini di attaccare Fatta Sì sì L'han cambiato È bello Ragione Ora Mentre cerco di tirare Ancora un po' Sui tuoi cazzo di cavalieri E mando in ritirata Ciò che rimane Della tua esigua armata Non romana Anche se Adoro i romani È romana Sì sì è romana Sto scherzando Guarda io Gradisco i romani Sia d'occidente Che d'oriente Per me Romani Sono sempre Quelli d'oriente Io sono un tizio Filo e leno Così no le fazioni Elleniche Perfetto Adesso godiamoci Il massacro finale Dei tuoi uomini In ritirata Col gioco buggato Attaccati dai dalmati Il peggio del peggio Dell'esercito Della cavalleria romana Sì ma fan schifo i dalmati È una cosa assurda Almeno i romani Hanno della cavalleria Che funziona A differenza che Rome 2 Beh mi si stanno già Ritirando alcuni Non è Non è una cosa Che gradisco Mi sa che si riprendono I miei cazzo di legioni Eh? Legione No te li faccio Adesso te li attacco Te li attacco Lasciali in pace Lasciali in pace Perché le unità Le chiamano legione Ma? I nostri uomini Vacillano Non lo so No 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 Se vacillate Perdo perché Avete voglia di scappare Avete capito male Eh perché i miei sono forti Non me ne frega un cazzo Che sono forti Dai ce li hai Sei attaccato da davanti Vaffanculo Adesso riprendo Aspetta No non ti riprendi una minchia Non ho certo finito Sì ma se i cavalieri Si ritirano Perché sono stanchi Sono delle puttane Madonna Proprio i peggio ausiliari A parte che è veramente Buggata la grafica Di sto gioco Che è una cosa allucinante Sì Tipo fai lo zoom E diventa tutto nero E invece si Io faccio lo zoom E mi callano gli fps Certe volte È poesito Cioè faccio lo zoom Un attimo Callano gli fps E poi si ripristina tutto E vedo tutte le unità Da vicino Cioè È un po' Un pochino Un po' Buggato Cosa sta succedendo? Perché sono scappati? Perché te li ho attaccati? Ma cosa me li ho attaccati? Erano 120 E sono un po' In morale basso Lasciali in pace Poverini Fali scappare Occhio C'ho ancora un'unità Di balestre Con un botto di munizioni Cioè con Quasi metà di munizioni E quasi tutti gli uomini Le balestre sono OP Non è che sono OP E E scappano anche i miei È allucinante Qua scappano tutti Cioè È il gioco della ritirata E basta È bellissimo Proprio Ciò che mi aspettavo Dal nuovo Total War Il gioco della ritirata Bella la canzone Che cazzo di cavallo Ok dove è il mio generale? È qua? È questo Me l'hai quasi circondato Sei una puttana Me l'avevo killato Non è possibile Marco Direi come inizio La mia prima partita Questa pure per me Cazzo sì Va bene Come la son giocata Dai allora Lui aveva due promoti E un Magister Militon Due Lanciari Signoras Avevo più unità giro Se non sbaglio Sì hai fatto un botto di kill Con i legionari Mentre io ho usato Due unità di legionari Tre unità di legionari Veramente male No ma te la cavalleria Secondo me Sì la cavalleria Se l'è cavata bene La tua te l'ho un po' maciullata No la mia moriva subito Contro la tua Eh ma sono i dalmati No la mia non è da carica I dalmati sono cavalleria ausiliaria Leggera da tiro Io c'avevo sempre No tu avevi i promoti I promoti Era la cavalleria pesante Vabbè vi saluto con questo primo gameplay Speriamo di ritrovarci Alla prossima